Secondo successo stagionale per il Gravina che sul terreno dello stadio vicino supera un a zero il Sorrento. La squadra di Rossetto riscatta la battuta d'arresto della scorsa settimana sul campo del Grumentum e conquista altri tre punti preziosi per la classifica grazie al guizzo di Santoro ad inizio ripresa. Partenza in attacco per la compagine murgiana che prova ad affacciarsi in area campana con Ficara che trova però l'opposizione della difesa. Poi tante le proteste per un presunto contatto in area che vede coinvolto Siletti il direttore di gara lascia proseguire. La prima azione del Sorrento porta la firma di Herrera che carica il destro dalla distanza ma trova l'opposizione di un attento l'oliva. Il Gravina è sempre padrone del campo ma non riesce ad impensierire l'estremo ospite Scarano che però sul finire di frazione si oppone così al diagonale di Correnti 0 a 0 all'intervallo. Nella ripresa gialloblu quest'oggi in maglia bianca partono nuovamente alla ricerca del vantaggio. Ficara cicca clamorosamente a due passi dalla porta Santoro manda sull'esterno della rete ma al 52esimo arriva il meritato vantaggio dei murgiani. Punizione calciata dal Varets colpo di testa di Chiaradia palla sul palo e che danza sulla linea di porta dove Santoro e l'esto arriva a dire in rete. 1 a 0 e Gravina che va alla ricerca del raddoppio. Bozzi ci va vicinissimo approfittando di un contropiede ma calcia debolmente. Poi il sorrento è pericoloso sui risviluppi di una punizione calciata da buon anno ma l'oliva fa buona guardia. Finisce con la festa del vicino e del Gravina che incassa tre punti pesantissimi per la classifica e che permetteranno agli uomini di Loseto a guardare con più serenità alla sfida di domenica prossima lo Zaccheria contro il Foggia.